Intanto scuoti di frizzi tondi come l'onda di Ipanema le scintille accese del tuo corpo, destro all'impatto dei sensi si incendia, il polso del tuo cuore al pensiero azzurro si dibatte, la garzella sveglia del desiderio tra le visce del sogno squilla il concerto morbido della tua voce, sospeso apposta tra visioni e il volo d'Aquila Bianca, si depone al suo posto per graffiare dall'alto dei cieli il cantico previsto del grengo estinto della Dea.